Che tolta l'ultima catena, che tolta l'ultima catena, duro ferro di pena, verità, che cenere alla terra nera, povera, si volta, si bruciata, nuda legna chiodata, turchina patria, quasi povera, bella, così raminga, mendica, scalza, di un tallone si avanza, netra dell'anca, si certa, così avezza, ha così feroce bellezza, cerca corpi di prigione, entro un cuore di silenzio, ha solo verbo di mistero, sua perfezione. Grazie.